Te l'hai liberato. Non dire cos'è. Era mio amico. Tuo amico? Ma tu non hai amici. Come potresti averne, Jack? Fai paura a tutti. Anche a te. Non ti seguirò da nessuna parte. Non lo farò mai. Stai facendo uno stupido errore. Non sarà certo il primo. Stai facendo uno stupido errore.